Ahi! Buongiorno! Ci servono tre torte nuziali. Sono tre uomini fortunati. Avete un ritratto? Voi sapete che ha lo stesso ragazzo, vero? Non dire sciacchezze! Ma che sorriso ha, ma che capelli ha E quanto stile ha, e poi quando è sicuro di sé Sarà il mio trofeo, il mio trofeo, il mio trofeo Nessuna fanciulla che incontrerà lo sguardo del principe Resisterà al suo sorriso Al ventunesimo compleanno l'incantesimo del fascino si compirà E l'amore scomparirà dal mondo Principe Azzurro, è il momento di scegliere il vostro vero amore Per liberare tutti dalla maledizione È ora di finirlo! Un gioco da ragazzi Ora baciami e salvaci E in genere funziona? Con tutte le altre fanciulle, sì Ci sedete? Wow! Non mi era mai successo Il destino del mio regno dipende da me Regno fortunato? Perché posso accompagnarti? Partiamo all'istante! Oh, salve Per l'amore di qualsiasi cosa tu ami Aiutami! Fatti sotto Aveva l'aria di essere più resistente? Hehehehe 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 Per l'amore di qualsiasi cosa tu ami